Il tuning è una mania, una passione, una scelta di modificare la propria auto per renderla speciale, per renderla unica e diversa dalle altre. Qua a fianco a me abbiamo un esempio di Mini, per quel che rimane, che arriva direttamente dall'autosalone di Roberto Bruni a Capoterra. Possiamo vedere che di Mini ben poco rimane, o perlomeno le linee principali vengono stravolte, i colori vengono resi più accesi, più brillanti. In questo caso abbiamo un colore cangiante che cambia dal verde al blu al viola. Abbiamo degli interni completamente modificati, rivisitati, con delle pelli particolari, degli impianti stereo che riescono a superare dei volumi ben differenti da quelli che sono gli impianti stereo di serie di una macchina. Possiamo vedere che ci sono dei cerchi da 18 montati su questa macchina, un impianto frenante maggiorato e sicuramente tante altre modifiche. Molte macchine queste modifiche non possono averle. In questo caso ci troviamo davanti a una macchina che è stata modificata, preparata fuori dalla Sardegna, e tutto ciò che è in questa macchina può essere usata in strada senza che la polizia possa vietarne il passaggio dentro una strada, insomma. Siamo all'interno della vettura. Ovviamente è diverso, vediamo le modifiche, i colori che sono eccentrici, sono ricercati. Possiamo vedere anche i sedili che hanno una forma diversa, più ergonomica, dei tessuti più ricercati, tra l'altro sono assemblati e fatti dalla Bonomo, che è una grandissima e conosciutissima fabbrica di Pellami. Abbiamo un impianto stereo, come abbiamo già detto prima, modificato, dove ci sono degli amplificatori che raddoppiano, triplicano la potenza di un impianto normale. Abbiamo ben 4 televisori all'interno di questa vettura, quindi un sistema multimediale di telecamere, retrocamere che fanno vedere la strada in manovra di parcheggio. Possiamo vedere dei film con un impianto comunque che permette anche di avere una sorta di Dolby Surround come quello del cinema. Abbiamo delle modifiche anche di resina proprio per poter far stare all'interno dei pannelli della porta, per esempio, una doppia cassa, una tripla, a volte anche 5, 6, 7, 8, per poter ricreare quindi un suono diverso dal normale, quindi avere una macchina speciale, unica e rara.